Salve ragazzi e ben ritrovati, siete come sempre in compagnia di Marcus1590 e oggi torniamo a parlare di Rome 2, perché come avrete sentito è in arrivo una grande novità, un nuovo DLC Rise of the Republic, che sposta l'ambientazione di gioco al IV secolo a.C. Per la precisione la data di inizio è fissata al 399. Dimenticate insomma i grandi fasti di Roma, in Rise of the Republic avremo a che fare con una Roma sicuramente in ascesa, ma ancora piccola e modesta, e alle prese con l'agguerrita moltitudine di popoli che abitavano allora l'Italia, quali Etruschi, Sanniti, Bruzzi, Piceni, Sabini, eccetera. Senza poi dimenticare i Celti del nord Italia, che avranno un ruolo tutt'altro che secondario. La mappa di gioco sarà questa, che comprende tutta l'Italia, le isole di Sardegna, Sicilia e Corsica e la provincia di Cartago. Se siete interessati sappiate che il DLC è già in vendita su Steam, è infatti possibile preacquistarlo con lo sconto del 10% al prezzo di 15,29€. La data di rilascio ufficiale è fissata al 9 agosto. Le fazioni giocabili saranno esclusivamente 9. Andiamo dunque a vederle tutte, tracciando di ognuna un breve quadro storico e vedendone alcune peculiarità in gioco. Quindi partiamo con l'elenco delle magnifiche 9. La prima fazione giocabile di cui parleremo è ovviamente Roma, che è la protagonista assoluta del DLC. Come detto, qui Roma è una realtà locale, sicuramente in ascesa ma ancora modesta, alle prese con gli scomodi vicini etruschi e in particolar modo con la potente città di Veio, sua rivale nel controllo delle vie di comunicazione lungo il basso corso del Tevere e delle saline che si trovavano alla foce del fiume. Roma e Veio diedero storicamente vita a 3 guerre. Quella che ci viene proposta in Rise of the Republic è la terza, quella definitiva, che si sposta sotto le mura di Veio, nella forma di un assedio decennale. È lo storico romano Tito Livio a riportarci questi fatti, in un parallelismo, badate bene, tutt'altro che casuale con il momento più alto dell'epica antica, la presa di Troia nell'Iliade. Entrambe le città protette da possenti mura, e entrambe le città cadute dopo 10 anni di assedio. Che dire, i romani amavano mettersi sullo stesso piano dei greci. Veio venne conquistata nel 396 a.C. Insieme alla conquista della città etrusca, Livio ci tramanda anche la memoria del conquistatore della città, l'eroe Marco Furio Camillo, che è possibile ritrovare nel trailer del DLC. Ad ogni modo, Veio ed in generale gli Etruschi non furono l'unica minaccia per Roma. Di lì a poco, infatti, prima i Galli Senoni, poi i Sanniti misero alle strette i Romani. In gioco Roma controllerà il territorio dell'omonima provincia, che comprende 2 insediamenti, Ostia e ovviamente la stessa Roma. I nostri territori confinano a nord con l'odiata città-stato etrusca di Veio, a est con i Sabini e a sud con i popoli che abitano il Latium. Per quanto riguarda il bonus di fazione, come romani potremo decidere se fare ricorso alle elezioni per eleggere un console o nominare, seppur per un periodo limitato di tempo, un dittatore. In secondo luogo i Galli Senoni. Roma ha Marco Furio Camillo, ma anche i Galli Senoni hanno il loro eroico condottiero. Parliamo di Brenno, colui che saccheggiò Roma. I Senoni calarono in Italia seguendo l'esempio di altri popoli gallici, andando ad occupare quella zona che divenne poi nota come Ager Gallicus, corrispondente grossomodo alla Romagna meridionale e alle Marche settentrionali. Nel 390 a.C. i Senoni invasero l'Italia centrale e attaccarono Roma, in cerca di nuove terre, secondo le fonti antiche, assai più probabilmente per una semplice spedizione di razzia, secondo gli studiosi moderni. Fatto sta che, dopo essere passati per la città etrusca di Chiusi, i Senoni puntarono dritti su Roma. Raccolto in fretta e furia un esercito, i romani intercettarono l'armata di Brenno nei pressi del fiume Allia. L'esito dello scontro fu disastroso. Più che essere sconfitto, l'esercito romano si dissolse letteralmente al primo contatto col nemico, probabilmente impressionato dalla mole e dalla furia dei guerrieri celti. Rimasta senza difesa, Roma venne presa e saccheggiata. A questo punto Brenno, pago del bottino e assai probabilmente del riscatto pagato dai romani stessi, ordinò ai suoi uomini di fare dietrofront, sparendo rapidamente dalla zona e in parte anche dai libri di storia. I romani cercarono di lavare quest'onta facendo nuovamente appello alla figura di Marco Furio Camillo. Celebre è l'episodio delle Oche del Campidoglio, così come quello dell'eroe romano che, esiliato qualche tempo prima, si sarebbe ripresentato nella sua Roma assediata con un pugno di fedeli valorosi uomini, non solo cacciando via i Galli di Brenno, ma recuperando anche il bottino. Ovviamente sono tutte fantasie romane, è però assai probabile che i Galli Senoni fossero stati di lì a poco per davvero sconfitti, ma da un'alleata di Roma, la città di Cere, che recuperò anche il bottino. In gioco i Senoni controllano un'area che s'affaccia sull'Adriatico. Le città inizialmente in mano ai Senoni sono 3, Ariminum, Cesena e Sena.
I nostri possedimenti confinano a nord con la Gallia Cispadana, controllata nella sua metà orientale dai Boi. A sud invece confineremo con i Piceni, ma è a ovest che forse verteranno maggiormente le nostre attenzioni. Le ricche terre degli Etruschi e poco più a sud dei Romani rappresentano un obiettivo assai importante per le nostre razzie. Chiudo anche qui con il bonus riservato alla fazione. I Senoni potranno fare affidamento sui consigli druidici per incrementare le qualità dei propri guerrieri, anche se per un periodo limitato di tempo. Inoltre, essi possono solo razziare o distruggere gli insediamenti, non occuparli pacificamente. Fra le fazioni giocabili sarà presente anche Siracusa. Originariamente fondata da coloni provenienti da Corinto, Siracusa visse un periodo storico molto importante a cavallo fra V e IV secolo a.C. Guidata dal famigerato tiranno Dionisio I, Siracusa si elevò a bastione della grecità occidentale, a difesa della propria civiltà dalla minaccia barbara, in primis quella cartaginese, anche se non mancarono di certo scontri contro Etruschi o popoli italici. A dire il vero poi Siracusa fu a volte impegnata persino contro altri greci, basti pensare alla spedizione ateniese contro la città del 415 a.C., nel contesto della guerra del Peloponneso, che si risolse in maniera disastrosa per Atene. Nel periodo storico narratoci da Rise of the Republic, Dionisio I è già reduce da un primo importante scontro con i cartaginesi, dal quale si tirò fuori con una pace piuttosto sconveniente. Dopo un breve periodo in cui consolidò il proprio potere interno, egli riprese le armi contro i cartaginesi, ma dopo una serie di iniziali successi subì una rovinosa sconfitta navale presso Catania e Siracusa stessa fu assediata, anche se una pestilenza fiaccò la resistenza e la velleità dei Punici, che furono così cacciati dai siracusani con l'aiuto di Spartani e Corinzi. Questo è solo uno degli episodi bellici che caratterizzarono la tirannide di Dionisio I. Egli infatti fu coinvolto in numerosi altri conflitti, senza mai realmente venire a capo della situazione, circondato com'era dai nemici sia ad est che ad ovest. Difatti, nonostante i suoi numerosi tentativi, i cartaginesi riuscirono comunque a mantenere il controllo sulla parte occidentale dell'isola, ma in ogni caso la grandezza della figura di Dionisio I è fuori discussione. A dimostrarlo v'è anche la capacità di intervenire militarmente persino nella madrepatria greca, a favore dell'alleato spartano. In gioco controlleremo l'intera regione della Sicheria, che comprende le città di Siracusa, Leontini, Ibla Irea e Gela. Ad ovest una fazione cuscinetto ci separerà dagli odiati cartaginesi, mentre a nord ci affacciamo sui territori della Sicania, ma occhio ad oriente, in particolare alla città-stato di Rhegion, nostra nemica giurata. I bonus di fazione comprendono in primis la possibilità di organizzare una spedizione per fondare nuove colonie, che potrebbero portare grandi benefici alla città madre, e in secondo luogo la possibilità di reclutare unità mercenarie non disponibili alle altre fazioni. Passiamo ora alla fazione di Tarcuna, che forse dai libri di storia ricordiamo meglio col nome di Tarquinia, una delle più influenti città-stato degli Etruschi. Gli Etruschi sono probabilmente la più importante popolazione dell'Italia pre-romana. Noti ai greci con il nome di Tirreni, sembra che chiamassero se stessi Rasenna. Questo popolo visse la sua fase di maggiore espansione fra il VII e il VI secolo a.C., arrivando a competere con cartaginesi e greci per il dominio dei mari. Nonostante questo, gli Etruschi non diedero mai vita ad uno stato unitario. L'unica forma di aggregazione delle comunità etrusche a noi nota è una lega delle 12 principali città, la cosiddetta Dodecapolis etrusca, che a detta di diversi storici aveva in realtà scopi essenzialmente religiosi. Le ambizioni espansionistiche etrusche conobbero due importanti battute d'arresto. La prima nella seconda metà del VI secolo a.C. da parte dei Focei, fondatori della colonia di Alalia in Corsica, contro i quali nemmeno l'aiuto cartaginese risultò efficace. La seconda nella battaglia navale di Cuma del 474 a.C., dove i greci di Siracusa inflissero una dura sconfitta agli Etruschi, arrestandone la loro espansione verso l'Italia meridionale. In sostanza, gli Etruschi rimasero in una situazione pressoché di stallo sino agli albori del IV secolo a.C., quando, con la conquista di Veio, i Romani diedero il via alla loro decadenza. In Rise of the Republic ripartiamo fondamentalmente da qui. I nostri possedimenti si concentrano interamente nella provincia di Tarcuna. Oltre all'omonima capitale, gli altri insediamenti in nostro possesso saranno Velusna, Vatluna e Fufluna. Per quanto riguarda i nostri confini, siamo attorniati
da città-stato etrusche, delle quali, come potete vedere, conosciamo alcune posizioni. Poco più in là, Senoni e Romani rappresentano due minacce molto più vicine di quanto non indichino i chilometri, o forse dovremmo dire gli stadi, per usare un'unità di misura consona al contesto storico. Per quanto riguarda il bonus riservato alla fazione, gli Etruschi di Tarcuna potranno avviare la riunione del Fanum Voltun, il santuario dove si riuniva la lega delle 12 città. Hanno inoltre un sistema di costruzione di edifici particolare, che ci permette di migliorare sensibilmente i bonus fornitici dalle strutture. Attenzione però a perdere la capitale. La fazione di Tarcuna potrebbe disunirsi, costringendoci ad abbandonare anticipatamente la nostra campagna. Bene ragazzi, siamo giunti alla fine di questa prima parte di video dedicato a quelle che saranno le fazioni giocabili in Rise of the Republic. Sperando come sempre che il video sia stato di vostro interesse, io vi ringrazio per essere passati e ci rivediamo fra qualche giorno per la seconda parte del video.